Marcello Ci vuole coraggio anche solo per calciare da lì E lui di coraggio ne ha da vendere Soprattutto con quel piede Un gol pazzesco Fabio Gli hanno lasciato troppo spazio per tirare E lui li ha puniti Una rete che vale da sola il prezzo del biglietto Un siluro che ha sorpreso tutti Portieri compreso